Sì! Non ti troghi, non ti troghi, non ti troghi niente! PUSH! Amici e benvenuti a questo novissimo video, vi ricordo che siamo in live proprio in questo momento qua, su Twitch, tutti i pomeriggi dalle 2.30 in poi quindi passate, vi ricordo che se avete Amazon Prime avete la sub gratuita, Vi basta collegare il vostro account Amazon a Twitch E basta, avete la sub gratis Ogni mese potete farla, non dovete pagare niente Detto questo, oggi siamo qui per l'ennesimo episodio del trollare gli italiani Oggi abbiamo fatto riempimento intorno alle 4 e mezza, 5 Facciamo quell'oretta di riempimento in cui cerco e provo a carriare Magari se possibile, se riesco a beccare gli italiani insomma in team A sto giro però con voi ho provato a fare sta cosa qua Quindi che ho fatto? Mi sono intrufolato in questo team di pugliesi che non mi hanno riconosciuto all'inizio Poi verso la fine quando ho capito chi ero insomma All'inizio ho deciso di fare così Non ho parlato per tutta la partita In certe occasioni mi sono finto cheater Però è stato stra divertente perché erano 3 ragazzi Credo, pugliesi e credo salentini anche Non vorrei dire una cavolata Magari se siete della zona capite l'accento Io sono di Milano però diciamo ho fatto l'adolescenza a Trani Quindi comunque Puglia, Puglia del nord tra virgolette diciamo Credo che sia Salentino, l'ho scambiato per siciliano calabrese Però alla fine ho scoperto che il Salentino è difficile da capire per quanto mi riguarda Quindi io spero che questo video vi piace Vi ricordo di lasciare un mi piace se volete altri video così Soprattutto altre cose live del genere Comunque questa roba qua che facciamo sul secondo canale Sono estratti live poi editati da questa persona qua Che è un cervo È una persona che monta i video Che saluta Ciao Ecco Vi lascio al video Che è molto Ma molto divertente Ho un'idea ragazzi Mi muto E vediamo cosa dicono Faccio finta di essere un cheater Aspetta Quando mi spectro faccio finta di essere un cheater Aspetta Devo abbassare il volume del mio microfono Vediamo che dicono No raga adesso devo cercare di farmi Devo cercare di farmi ispettare Inizio a fare i flick Vediamo se mi danno del cheater Aspettate Appena è possibile Li seguo Stiamo a scontro Ma poi parlano tipo arabo Ma poi Ma ho capito se sei spagnolo o sono italiano No ma sono italiani Sono napoletani Non capisco raga Dove cazzo vengono Prova a seguirli Prova a seguirli Sotto sotto c'è il gente Sotto c'è qualcun altro Sopra E' one E' one E' one Alla scala A terra Ok Fermo Non botta Non botta Sotto sotto c'è il suo cane No non torno Qua è il quattro euro Rianimata Sotto vediamo Mi vattaci un'altra Mi vattaci un'altra Ma poi sono gli stessi Che ti andano poi del cheater Questi qua Sono loro Secondo me sono loro Ma perché non Non scende silbra nessuna Ma bro No no Sotto Sotto qua Diciamo la nave Diciamo la nave Diciamo la nave Diciamo Fatti tanti Diciamo Vediamo Qua c'è soldi Cosa Corazza Maschera La pigliato La pigliato Che gente C'è qualcuno C'era davvero gente C'era davvero gente Sotto qua Dove tuonano Ma che sto sparati Cazzo l'ho messo Stato da Tutto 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 Stato E' ho visto Qua E' largo E' largo E' largo I morti Sono Vagli Passo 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 Se morire Finito Ah giusto Ah pezzo Dei mani Raggiungi Sto Ma Faccio C'è uno Sotto Sotto La barca O Cine Uno De qua Cine Uno De qua Sì Sì Capito Porco Sì Sì No Comunque Puntini Sono Sono Tre Sono Tre Stanno Scendendo No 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 Questo Pensa che io sia Cinese Ragazzi Questo Pensa che io sia Cinese Ragazzi Il signore Oh C'è Tiktok La Spacca L'u Sì La Mi Tu Già Ti Su La Tiktok Vai Tiktok Ti ho capito Tu cazzo Dove stanno Cazzo Dove Fare Il Tiktok La Lui sa Roba mia Era Sicuramente Questi Infami Stanno Più Paso Adelante Qua Paso Adelante Eccoli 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 Stanno In L'elicottero Questo E' strano Sono Personaggio Ok Deci Ten Un Gettino Una Terra Una Terra Tutti To In Terra Sì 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 No È divertente Non parlare Tentate non parlare Ragazzi Non parlare E' asciuto Tu capiglione Poi il cinenauro Allora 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 Il cinenauro Non mi sta a facer Mi sta a facer Mi sta a string Stanno a string E' bello Stanno a minu Gatti le munizioni Oh Stanno a sparare In tu Allora Stiamo a culata Stanno a Mordi Da mamma Stanno a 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 Ma cos'è Ma sono siciliano Stanno a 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 H No Re Ma La H Stanno a Diregiamoci Verso la zona Sono Stanno a Arrivando Un Nemico No Io Domani Non riesco Le Stanno a M'incita Non fatichi Non ti droghi Niente Non ti droghi Niente Ma poi Tirono Delle bestemmiette Un po' Trattenute Capito Io Direi di salire Assoluto Mi sembra Una buona idea Si Spano Tra di Loro Tra l'altro Non si Fanno Ma Si Spano Tra di Loro Ma Che Cosa Ma Ma In arrivo Di Sopra di Noi Oh C'è L'altro C'è L'altro C'è L'altro C'è L'altro Flashbang Flashbang L'ha Diflessato L'ha Diflessato M'ha Diflessato M'ha Diflessato Non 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 Ferma Ma Vabbè Raga E' Tipo E' Tipo La Cosa Più Divertente Che Abbiamo Mai Fatto C' C'è Il Gio Grosso Riempimento Adesso In Poi C'è Troppo Bello Sentire la Voce Della Gente Tipo Che tipo Impazzisce C'è C'è Alla Dopo Di Chiedo Dopo Di Chiedo Dopo Di Chiedo Stato Loro Stato Loro Stato Loro Vedi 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 Crede Qualcuno Stai sparando Alla Quattro Qualcuno Stai Sparando Alla Si sta Girando Allora Sei Ma Che Spara Questo Corso Che Io Non Sto Capendo Dove Forse Ho capito Confermo Dettaglio Sì Sono Surti No No Impossibile Allora Io Stato Tutta No Le Falle Vabbè Vabbè Tre Di Marti A Terra Poter Ci Noi Che Vado Abbiamo Vinto Abbiamo Vinto C'è Vabbè Qualche Dute Quai Eh Dai Tu Stanno Raga È Vostro Dovete Farvelo Uno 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 È Vostro Raga Andate Insieme Che Bravo Potete Restarmi Oh Qua sta Qua sta Spara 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 Il tuo Il tuo Sopra Ingazzo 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 Bravo Bravo Oddio Madonna Da dove venite Raga Da dove venite Bella Da dove venite Da dove venite Dal sud Sì Ma Di dove Stormi Ma di dove Di dove Di Lecce Gallipoli Ah Puglioso Stanno Di giù ancora Gallipoli Sì Sì Gallipoli Su Salento Salentini Salentini Credevo uno siciliano Non c'è sta un siciliano Ho sentito un siciliano No Sì Lecce Sì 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 Sì